Una grande domanda che viene sempre posta, soprattutto nei confronti della Caritas in Veritate di Benedetto XVI, è la domanda della sua effettiva competenza economica. Sappiamo che è un'enciclica pubblicata proprio per dare risposte a un mondo globalizzato che ha subito, in questo senso possiamo dire, le conseguenze di una delle più grandi crisi mondiali in assoluto, di una crisi finanziaria che non a caso è stata paragonata a pari livello della crisi del 1929. Una riflessione politico-economica che sta al centro di questa enciclica. Tanti esperti di scienza economica, di etica dell'economia che hanno contribuito a questa enciclica. E nonostante la critica che sentiamo da varie parti, la Chiesa è veramente capace, la Chiesa in questo senso è veramente autorevole. Innanzitutto bisogna rispondere che la dottrina sociale della Chiesa sin dall'inizio sottolinea che non vuole dare risposte tecniche. Che cosa significa? La Chiesa non svolge analisi chiave economiche di una certa economia politica per dare concrete prospettive in cosa bisogna cambiare nell'uno o nell'altro aspetto specifico dell'economia. Quello che la dottrina sociale della Chiesa vuole dare, vuole contribuire, è una riflessione di principi, è una riflessione su quali valori stanno alla base del nostro sistema dell'economia. Quali sono quelle basi che non soltanto secondo la dottrina sociale della Chiesa, ma anche secondo tanti altri esperti, la scienza economica negli ultimi anni ha crescentemente perso e messo da parte. Questo dubbio delle basi dell'economia però non è nuovo. Leggendo tutti i classici della dottrina economica, vediamo sempre una grande intuizione per il fatto che l'economia si può basare solo sulla base di valori, di una certa immagine dell'uomo condivisa da tutti quanti che partecipano a questo mercato, che partecipano a queste dinamiche economiche. Basta citare solo Adam Smith, basta citare tutti i classici dell'economia sociale di mercato. Ecco che cosa intende la Chiesa contribuire alla domanda di oggi. Riflettere sui principi, riflettere sul fatto che cosa significa una economia libera ma anche sociale, riflettere sul fatto che cosa significa la competitività, che cosa significa la concorrenza in una società che tende a favorire quello che se ne approfitta dell'altro. Dobbiamo tralasciare questi valori, dobbiamo lasciare spazio a un enorme laissez-faire come si sta impostando a livello globale attuale. Ecco, la dottrina sociale della Chiesa ci insegna che possiamo abbracciare fortemente alcune idee di un certo liberalismo economico, fin quando queste idee fondamentali non contraddicono contro i valori dell'antropologia cristiana, della persona umana e della sua dignità, qualora sono regolate da uno Stato forte che non limita l'economia, ma che dà comunque forti principi di direttiva, di un certo equilibrio sociale, che solo consente a un mercato anche di svilupparsi. In un certo senso la risposta della dottrina sociale della Chiesa sta quindi alla base dei presupposti necessari, di quei presupposti che derivano dal fatto che l'economia è una realtà dell'uomo e dell'agire umano, e qualora perde queste basi, allora anche gli stessi funzionamenti economici non possono più portare, a maggior ragione, un'economia globalizzata.